D'Alvio, De Longriff, Dottor Rouge e Duelgar. Arretrato Devil Red Selfs, con cautela anche il 7 Dream Top. In partenza emerge chiaramente Derek Kido nei confronti di Dutnyuf Jet. Posizioni che si vanno delineando. Primi 200 metri in 14.2. Derek Kido sembra voler impostare al comando. Si presenta Deaneris Mabel, nel frattempo ha sbagliato Dottor Rouge. Primo quarto ultimato in 29.5. Deaneris Mabel ottiene il via libera da Derek Kido dopo mezzo giro. Percorso in 37 sul piede dell'1.14. A largo c'è Dutnyuf Jet con in scia Donatello LL. 44 secchi 600. Adesso la leader riduce un po' il ritmo, così Dutnyuf Jet si avvicina per gradi. Un minuto e tre decimi con 16.5 di ultima frazione, la rottura a metà gruppo di Dasco guida. Dutnyuf raggiunge Deaneris in testa alla corsa. Tentativo dalle retrovie di Dream Top che però non sortisce effetto, 15.5 il chilometro. Si inserisce invece Dream Road D'Alvio che aggancia i primi tre. Quando mancano 400 la conclusione, 1.30 il passaggio con 14.4 dai 1.000 ai 1.200. Dutnyuf Jet mette pressione a Deaneris Mabel, Derek Kido dietro di loro in cerca di varco. Battute conclusive, Deaneris in vantaggio, Dream Road D'Alvio scatta a centropista. Deaneris con vantaggio immutato, anzi negli ultimi metri aumenta. Deaneris Mabel da un capo all'altro su Dream Road D'Alvio e Dutnyuf Jet. Media di 1.14.5 per la Nadal Sheba e un Nick Rivarco allenata dal team Minopoli con Mario Minopoli in salchi per i colori del signor Saverio Cortese. Alla grande lo sosteneva da un po' di tempo Minopoli che si trattava di una cavalla particolarmente interessante ed oggi lo ha dimostrato. Percorso tutto d'un fiato, portato a termine con sicurezza, ripeto, a media di 1.14.5.